10 5 4 3 2 1 Via Sinistra 4 no Subito Destra 3 Lunga apre Sporco 150 Accendo destro Per sinistra 4 Sporco Cento avvista Albini Destra 4 In sinistra 6 Di all'albero destra 3 lunga E Attenzione Sinistra 2 No Lunga Sinistra 2 No Per destra 3 E sinistra 4 E destra 5 50 Sporco Accendo sinistra Lungo Vai 30 Attenzione Sinistra 3 No Per sinistra 3 Subito Destra 3 No 50 Sinistra 2 Lunga No Alla fine Per Per Destra 3 No Corta Destra 3 No Corta Questa Sinistra 5 Destra 4 Chiude 3 Alla fine Array Qui Chiude Via ora 100 Vai Giù ora 100 Accendo sinistro E 30 Attenzione Sinistra 3 Destra 5 No Sporco Destra 5 No E sinistra 3 Lunga E attenzione Subito Nesta 2 No 2 No 30 Sinistra 3 Sconnesso Accendo Destro Sconnesso Lungo Array Attenzione Sinistra 3 Apre Sinistra 3 Apre Qui Poi 600 Accendo Destro No 50 Array Attenzione Destra 2 Per sinistra 1 Sporco Sale Sconnesso Destra 4 No Sconnesso Per accenno Sinistro 2 Destra 5 Vai 50 Alpini Lassù Sinistra 4 30 Attenzione Sinistra 4 Chicken 4 scambi Ingresso Destro Sinistro Sinistro Destro Sinistro Destro 50 Bravo 50 Accendo Destro Per destra 4 No Sinistro a 4 Lungo Sinistro a 4 Lungo Allo scoglio Apre No Destra 5 Lunga Così 200 Dietro E via 200 Via Allo spiazzo Lassù Molta Attenzione Lassù Sinistra 3 No Sinistra 3 No E Destra 5 Destra 5 Sopra 50 Destra 5 Sui dossi Non vedi Lunga 50 Sinistra 5 No Sinistra 5 No Accendo Destro 50 Attenzione Destra 2 Destra 2 Subito Sinistra 2 No Sporco Sporco 50 Giù ora Accendo Destro Accendo Sinistro Arrei Destra 4 Lunga Per Accendo Destro Per Accendo Destro E attenzione Al ponte Sinistra 3 Lunga 3 Lunga 50 Destra 5 No Corta 50 50 Destra 4 No Sinistra 3 No Subito Destra 3 No 50 Sinistra 3 No Sinistra 3 No Questa 6 6 100 A vista Vai Giù ora Alla casa Sesta 5 Lunga Chide 4 All'albero Per Attenzione Tornante Sinistro Tornante Sinistro Qui dietro Via Accendo Destro Accendo Destro E attenzione Tornante Destro Sul fine Via Bravo Urla di più Mi ami Più secche Per Roro Sai Ero Show Grazie a tutti